Tanto tempo fa, i colori fecero fra loro una lite furibonda. Tutti dicevano di essere il miglior colore del mondo, il migliore in assoluto, il più utile, il più bello, il favorito, il più super di tutti, il più straordinario, insomma, il più, più, più. Il verde disse: sono io il più importante. Io sono stato scelto dall'erba, dagli alberi, dalle piante. Senza di me tutti gli animali morirebbero perché non avrebbero di che mangiare. Guardatevi intorno nella campagna e vedrete che io sono nella maggior parte delle cose. E poi sono anche il verde della speranza. Verdi i piselli, verdi i baccelli, verdi degli orti sono i cancelli, verdi le foglie degli alberelli, verdi le piume di certi uccelli. Nella bandiera il verde è col bianco e col rosso, verde è la rana che abita il fosso, verde la siepe, verde il cespuglio, verde la mela nel mese di luglio, verde è il grano all'inizio dell'estate, verde è la cupola del campanile, verde l'agrifoglio, verde è spesso il mio portafoglio, verdi sono gli aghi dell'abete, verde il muschio del presepe, verdi le valli e i colli lontani, verdi i bulbi dei tulipani. Di un verde intenso è l'erba del prato, verdi le fronde del bosco incantato, verde la verza con l'insalata, verde è anche il bruco che l'ha rosicchiata. Per tutto l'anno c'è il verde dei pini, no? Verde è l'età di tutti i bambini. E poi, quante volte ho cercato il sole, quante volte ho mangiato sale, la città aveva mille sguardi e io sognavo montagne verdi. Mi ricordo montagne verdi e le corse di una bambina con l'amico mio più sincero, un coniglio dal muso Basta! Basta! Disse il blu. Tu pensi solo alla terra, ma non consideri il mare e il cielo. Senza di me voi non sareste niente. Niente. Io sono il blu. Come quella nuvola lassù. Come un gonfio palloncino. Come il grembiule del bambino. Come un mare agitato. Come un cielo stellato. Come i fiordalisi nei prati, come due occhi spalancati, come il fiocco sulla testa, come le candeline della festa, come una macchia d'inchiostro, come l'ombra del mostro, come i pantaloni di tela, come la barca con la vela, ciao! Io sono il blu, sono il blu. Adesso tocca a me.
Già, sì, tocca a me, io sono il giallo, io sono il colore speciale. Porto il sorriso, la gioia, il caldo nel mondo, il sole. È giallo? La luna è gialla, le stelle sono gialle. E allora, i girasoli sono gialli. E quando fioriscono i girasoli, il mondo intero sembra sorridere. Senza di me non ci sarebbe allegria. Canta il giallo alla mattina e fa l'uovo la giallina. Fa un ovone giallo e tondo che dal cielo scalda il mondo. Picchia in testa l'ovo sole, fa sbagliare le parole. Forse è il gallo che cantava, la gallina che covava, non so. Ma a noi piace più così, coccodè e chicchiricchi. Perché nella gialla estate, a occhi chiusi, lo sentite? Che nei cieli più celesti tutti i nomi sono giusti e i colori son millanta, ma soltanto il gallo giallo sole canta! È permesso? Permesso? Ci sono io ora. Io sono l'arancione. Largo, fate largo. Io sono il colore della salute e della forza. Non mi trovate in tante cose, ma sono prezioso perché io servo per il bisogno della vita umana. Porto con me le più importanti vitamine. Pensate alle carote, zucche, arance, mango e papaya. Io non sono presente tutto il tempo, ma quando riempio il cielo nell'alba e nel tramonto, la mia bellezza è così impressionante che nessuno pensa più ad uno solo di voi. Io sono il migliore. Anima, fatti color d'arancia. Anima, fatti color d'amore. Lo diceva un poeta che si chiamava Federico Garcia Lorca. Arancione è una fetta di melone, una carota da addentare, un mandarino da sbucciare, un'arancia rotonda, il sole inghiottito dall'onda, il tuorlo dell'uovo, la volpe che esce dal covo, i capelli di un bambino, l'albicocca nel cestino, le macchie della giraffa, la spremuta nella caraffa, le foglie dell'autunno, un gelato, un maglione, un mescolando giallo e rosso. Io sono l'arancione. Appunto, appunto, mescolando giallo e rosso, il rosso sono io, tocca a me, qui c'è bisogno soltanto di me. Io sono il re di tutti voi. Con cosa credi che si faccia l'arancione, eh? Appunto, servo io. E poi io sono il colore del sangue, e il sangue è vita. È il colore del pericolo, del coraggio. Io sono pronto a combattere per una causa. Io metto il fuoco nel sangue. Senza di me la terra sarebbe vuota come la luna. Io sono il colore della passione, dell'amore, la rosa rossa, il papavero. E poi rosso di sera, buon tempo si spera, no? Rosso di mattina, la pioggia si avvicina. Il rosso è il colore della mia squadra del cuore, forza mia! Insieme al nero è grande davvero, vorrei avere sempre addosso qualcosa di rosso, ma chissà se posso. La mamma è generosa, mi accontenta in ogni cosa, se di rosso mi coprirà, non se ne pentirà. Viva il rosso! Woo!
Attenzione, perché dopo il rosso arriva un colore dal nome un po' particolare, porpora. Porpora con due R. Porpora, che come musica ha una musica un pochino epica. Epica vuol dire importante. Io sono il colore dei regnanti e del potere. Re e capi hanno sempre scelto me, perché sono il segno dell'autorità e della sapienza. Le persone non domandano a me, e si ascoltano e obbediscono. Sono molto, molto prezioso. Appartengo al gruppo dei rossi. E il mio colore deriva dai molluschi del mare. Per tingere le stoffe del mio colore, in passato, si prendevano i molluschi. Li si metteva a bagno nell'acqua, con le stoffe. E lasciandole lì tanto, i molluschi marcivano e davano odore alla stoffa. Il colore era molto resistente ai lavaggi, anche in lavatrice, anche se le lavatrici non esistevano. Ma se ne poteva produrre molto poco, per questo sono preziosissimo. Ha! Ancora un colore doveva parlare. Il suo nome è Indaco. Dai, forza, Indaco. Tocca a te, dai. Vieni, forza. Pensate a me. Io sono il colore del silenzio. Voi difficilmente mi notate, infatti, ma io rappresento il pensiero e la riflessione. Arrivo quando viene sera e sono anche nelle acque profonde. Voi tutti avete bisogno di me. Indaco dagli occhi di cielo, piovono baci dal cielo, leggeri come fiori di melo. Leggero io, Indaco, ti soffio tanti baci dal cielo. Questo l'ho già detto. Leggeri come fiori di melo. Anche questo l'ho già detto. E gocce di mercurio dal cielo esplodono baci dal cielo. Basta. Adesso basta. I colori hanno parlato tutti. Ogni colore faceva vanto di sé, con filastrocche, poesie, rime. Ma continuarono tutti a discutere, ognuno convinto di essere superiore agli altri. Litigarono sempre di più, violentemente, senza sentire ragioni. Improvvisamente, proprio un lampo squarciò il cielo, seguito da un rumore fortissimo. Il tuono e la pioggia che seguì violenta li impaurì, a tal punto che si strinsero tutti insieme per confortarsi. E nel bel mezzo del clamore, la pioggia iniziò a parlare. Voi, sciocchi colori, litigate tra voi e ognuno cerca di dominare sugli altri. Non sapete che ognuno di voi è stato fatto per un preciso scopo unico e differente. Di tutti voi c'è bisogno nel mondo. Tenetevi per mano e venite con me. Ricordate, d'ora in poi, quando pioverà, ognuno di voi si distenderà attraversando il cielo in un grande arco di colori.
va per la strada una bambina con un ombrello di 7 colori. Sotto la pioggia grigia cammina con un quel piccolo arcobaleno nel suo cuore e c'è sempre il sereno. Ma adesso non piove più. Sui prati, sotto il raggio del sole, tra l'erba luccicante, si aprono le viole. Le galline sull'aia ritornano a beccare e i bambini riprendono a saltare. L'aria odora di terra buona e su nel cielo sereno, con 7 bei colori, brilla l'arcobaleno.